Care amiche e cari amici di Runner 451, benvenuti a un nuovo video. Poco tempo fa abbiamo parlato in un video del nuovo record della maratona ottenuto a Berlino il 25 settembre 2022. Oggi voglio riportarvi questo grafico fornito da Strava in cui c'è la distribuzione dei tempi ottenuti da tutti i partecipanti della maratona di Berlino. Un video veloce, ma per ragionare su una cosa di cui parlo anche nel mio libro L'equilibrio della corsa, scegli di essere un runner allenato, consapevole e felice, in modo copioso, cioè l'aspetto mentale e psicologico. Se fate caso al grafico, intanto vediamo il record, i due record, o meglio, il record della maratona e il record del tempo della maratona femminile, nonché primato personale dell'atleta. E poi vediamo ovviamente una curva che normalmente cresce all'aumentare del tempo. Però notiamo una cosa, che in corrispondenza delle 4 ore esatte, o pochi minuti meno, c'è un picco, subito dopo le 4 ore c'è una discesa e poi dopo riprende una crescita della curva normale, andando a scendere fino a chi in parte probabilmente ha camminato la maratona. Cos'è successo tra le 3 ore e 59 e le 4:01, che c'è quasi un vuoto? Io credo che questo sia stato dato dalla spinta emotiva del muro delle 4 ore. C'è chi avrà preparato la maratona per correre la maratona sotto le 4 ore, ma soprattutto c'è chi magari al 38esimo, 39esimo chilometro, ben allenato perché non ha avuto probabilmente un crollo. Poi lì dentro ci sarà anche chi puntava a 3:45 ed è riuscito a stare sotto le 4 ore, ma sicuramente tanti di quelli cosa hanno visto? Che magari al 39esimo chilometro erano a 3 ore 43, 3 ore 44 e hanno iniziato a spingere. Hanno ritrovato quelle energie che magari al 30esimo, il 31esimo, il 32esimo le hanno abbandonati. Sarà bastato un gel? Non credo. Credo, come potrete leggere anche sul libro, ma non solo, che l'aspetto motivazionale abbia influito sulla percezione della fatica e della mancanza di energie. Cioè il fatto di riuscire a stare sotto le 4 ore è stato una spinta importante che ha fatto ritrovare energia, e non si spiegherebbe in altro modo quel picco, quell'appunto intorno alle 4 ore. Questo cosa vuol dire? Vuol dire che l'allenamento non è il punto principale, l'allenamento è fondamentale. Bisogna essere preparati per riuscire a correre anche la maratona sotto le 4 ore, ma la spinta motivazionale è quella che ci fa sentire meno la fatica quando serve. Tanto è vero che poi dopo a 4:01 e 4:02 troviamo pochissime persone e le iniziamo a trovare dopo, perché magari sempre quello che al 39esimo chilometro si è reso conto che era a 10 minuti alle 4 ore e che ovviamente non li avrebbe fatti 3 km e 195 metri in 10 minuti, probabilmente a quel punto ha detto: tanto sotto le 4 ore non ci sto, mantengo questa velocità, mi godo l'arrivo, mi godo il pubblico, e comunque che faccio 4:05, 4:10, la birra poi me la bevo lo stesso e vado a brindare in una birreria di Berlino, no, per dire che è veramente un aspetto importante. Questa cosa è allenabile, assolutamente è allenabile con le gare, ma dobbiamo abituarci anche da soli in allenamento, quando la fatica insorge, diventa molto pesante e ci manca poco a finire, tanto non ci vede nessuno, tanto non è una gara a rallento. No, è proprio lì che dobbiamo trovare le nostre motivazioni interne, perché quello che riusciamo a fare in allenamento riusciremo a fare in gara, e i risultati della maratona di Berlino ce lo dimostrano. Buone corse e buona motivazione a tutti. Ciao!